Leonardo da Vinci, il genio universale. Tra le colline della Toscana, nel piccolo borgo di Vinci, nasce un uomo destinato a cambiare il corso della storia. Un artista, un inventore, uno scienziato, il simbolo assoluto del Rinascimento. Il suo nome? Leonardo da Vinci. Fin dalla prima infanzia, Leonardo mostra un'insaziabile curiosità, non si limita a osservare la realtà, ma la studia in profondità. I suoi occhi scrutano il cielo, affascinato dal volo degli uccelli. Segue il corso dei fiumi, cerca di comprendere il movimento dell'acqua e le sue dinamiche misteriose. La natura è la sua maestra. Ogni elemento, dal più semplice al più complesso, diventa un enigma da decifrare. Il suo spirito analitico lo spinge a indagare ogni fenomeno, anticipando concetti scientifici che verranno formulati solo secoli dopo. A soli 14 anni, Leonardo viene accolto nella bottega del celebre maestro Andrea del Verrocchio a Firenze. Qui affina le sue abilità artistiche, apprendendo tecniche rivoluzionarie nel disegno, nella scultura e nella pittura. Si racconta che, mentre lavorava con il suo maestro a un dipinto, Leonardo dipinse un angelo con una tale maestria che Verrocchio, colpito dal talento del giovane, smise per sempre di dipingere. Ma Leonardo non si accontenta dell'arte. La sua mente è troppo vivace per fermarsi a un solo campo. Si immerge nell'anatomia, nella meccanica, nell'astronomia e persino nell'ingegneria. Vuole capire tutto ciò che esiste. Questo insaziabile desiderio di conoscenza lo renderà una delle figure più straordinarie della storia. I capolavori pittorici di Leonardo. Dipinta tra il 1503 e il 1506, la Gioconda è un'opera che ha conquistato il mondo intero con la sua straordinaria intensità. Il sorriso appena accennato, l'enigma che avvolge l'identità della donna ritratta e soprattutto la tecnica rivoluzionaria che Leonardo utilizzò per creare morbide transizioni tra luce e ombra. La sua tecnica dello sfumato, che evita contorni netti e genera delicate dissolvenze tra colori e forme, dà vita a un volto realistico, avvolto da un'aura quasi ultraterrena. Ogni pennellata è il frutto di anni di studio sull'anatomia umana, sulla percezione visiva e sulla psicologia del ritratto. Nel 1495 Leonardo intraprende una delle opere più ambiziose della sua carriera, l'Ultima Cena. Dipinta direttamente sulla parete del refettorio, rappresenta il momento esatto in cui Cristo rivela ai suoi discepoli che uno di loro lo tradirà. L'innovazione qui sta nella composizione. Ogni gesto e ogni sguardo contribuiscono a un racconto drammatico senza precedenti. La prospettiva dirige lo sguardo verso Cristo, che si trova al centro della scena, mentre gli apostoli, raggruppati in triadi, reagiscono con disperazione o incredulità. Leonardo non si fermò a questi due capolavori. La sua ricerca di perfezione si riflette in ogni opera. San Giovanni Battista, un misterioso gioco di luci che enfatizza l'espressione del santo. La Vergine delle Rocce, una complessa composizione che nasconde significati profondi legati alla simbologia cristiana. L'Adorazione dei Magi, un'opera incompleta, ma ricca di dinamismo e energia. Leonardo non dipingeva semplicemente, dava vita ai suoi soggetti, infondendo nei loro sguardi una profondità psicologica che ancora oggi ci interroga. Ogni pennellata raccontava una storia, ogni ombra celava un segreto. Leonardo non è solo pittore. Il suo ingegno si estende oltre la tela, abbracciando scultura e architettura con un'eccezionale maestria. La città ideale. Il sogno di Leonardo? Una città perfetta. Un luogo pensato per armonizzare la vita quotidiana, con un'urbanistica che evitasse il caos, promuovesse l'igiene e migliorasse la qualità di vita. Strade larghe e organizzate per favorire il movimento delle persone e delle merci. Canali sotterranei per smaltire le acque e garantire una pulizia impeccabile. Edifici concepiti per ottimizzare luce e aria, creando un ambiente più salubre. Ma questa città ideale, sebbene straordinaria nella sua concezione, non fu mai realizzata. Tuttavia, molte delle sue idee influenzano ancora oggi la progettazione urbanistica moderna. Macchine volanti e meccanica innovativa.
Leonardo osservava il volo degli uccelli e ne studiava i movimenti con la precisione di uno scienziato. Dai suoi taccuini emergono invenzioni rivoluzionarie. L'ornitottero, una macchina con ali simili a quelle degli uccelli, pensata per permettere all'uomo di volare. Il vite aerea, un congegno che ricorda il principio dell'elicottero moderno. Automatismi meccanici, macchine che anticipavano la robotica, tra cui un cavaliere meccanico in grado di muovere braccia e testa. Studi idraulici e ingegneria avanzata. Leonardo era affascinato dall'acqua, considerandola la forza vitale del mondo. Studiò il comportamento dei fluidi e progettò ingegnosi sistemi idraulici. Macchinari per il sollevamento dell'acqua, anticipando il concetto di pompe idrauliche. Canali e dighe, ideati per migliorare l'irrigazione e il trasporto fluviale. Progetti di ponti sospesi, alcuni così avanzati che furono ripresi secoli dopo per opere di ingegneria moderna. Anatomia e scienza. Leonardo non si limita a osservare il corpo umano, lo disseziona, lo studia, lo comprende. Le sue analisi anatomiche sono così accurate che alcuni dettagli delle sue illustrazioni vennero confermati solo secoli dopo. Studi sulla circolazione sanguigna e sul funzionamento del cuore. Analisi dell'apparato muscolare, con dettagli incredibili sulla contrazione e il movimento. Disegni che anticipavano la fisiologia moderna. L'uomo vitruviano, una delle sue opere più celebri, rappresenta l'armonia tra arte e matematica, basata sugli studi del romano Vitruvio. L'ultima parte del viaggio. Nel 1516 Leonardo si trasferisce in Francia alla corte di Francesco I, che lo accoglie come consigliere e artista di corte. Qui, a Clos-Lucé, trascorre gli ultimi anni della sua vita, continuando a disegnare e progettare fino all'ultimo istante. Nel 1519 Leonardo si spegne, lasciando un'eredità che va oltre il tempo. Un uomo, un genio, un'eredità senza confini. La leggenda. Ci sono uomini che osservano il mondo, e ci sono uomini che lo reinventano. Leonardo da Vinci non fu semplicemente un artista. Fu un rivoluzionario, un pensatore che anticipò il futuro, un uomo che abbracciò la conoscenza come nessun altro prima di lui. Dipinse con una maestria senza eguali, ma il pennello non era il suo unico strumento. Scrutò le leggi della natura, cercò di decifrare i misteri del corpo umano, ideò macchine che solo secoli dopo sarebbero diventate realtà. Oggi, se possiamo volare, se comprendiamo il funzionamento del corpo umano con una precisione incredibile, se le città si sviluppano secondo schemi armoniosi, è anche grazie a Leonardo, che immaginò tutto questo 5 secoli fa. Ma la sua genialità non si fermava alla realtà, voleva vedere oltre, costruire ciò che ancora non esisteva. Questo è il suo più grande insegnamento, non accettare il mondo per come è, ma cercare di plasmarlo in qualcosa di straordinario.